Salve a tutti ragazzi e bentornati sul mio canale, io sono Odla. La scorsa videoguida ci siamo lasciati con la definizione della modifica e la cancellazione delle nostre azioni. Oggi, come promesso nella scorsa videoguida, ci concentriamo sulla cancellazione e la modifica dei pulsanti. Quindi, per prima cosa ci spostiamo in amministra pagine, backend e modifichiamo il contenuto secondario di amministra pulsanti e includiamo il file elenco pulsanti.php che verrà utilizzato per generare la tabella. Quindi ci spostiamo nel nostro editor, creiamo un nuovo file e lo salviamo ovviamente in backend come elenco pulsanti.php e al suo interno definiamo la tabella con l'elenco dei nostri pulsanti. Quindi per prima cosa apriamo il PHP e definiamo la nostra query. Dei pulsanti vogliamo selezionare l'ID del pulsante, l'azione di riferimento, il suo nome, la funzione richiamata dal pulsante, il percorso dell'immagine, la tipologia del pulsante e il redirect associato a quel pulsante. Quindi per prima cosa faremo una select p.stellina e ricaviamo tutte le occorrenze della tabella pulsanti, poi prendiamo a.nome e quindi il nome della azione associata a quel pulsante e la rinominiamo in azione, perché anche la tabella pulsanti ha il campo settato a nome, quindi uno dei due lo dovremo rinominare, e poi selezioniamo dalla tabella pagine privata, quindi pp, punto, il titolo, e quindi from pulsanti as p, qui utilizzeremo una inner join con azioni, in quanto ogni pulsante ha un'azione associata, obbligatoria, as a, e quindi on p.fk azione sarà uguale ad a.id azione, e poi utilizziamo una left join con pagine privata, quindi as pp, on p.fk pagina redirect sarà uguale a pagina privata al campo di pagina. E poi gli diciamo where a.fk sezione è uguale a $id sezione. Quindi dovremo recuperarci la sezione, quindi if isset get sezione, allora id sezione sarà uguale a get sezione, altrimenti sarà uguale a 1. Perfetto, quindi la nostra query ora è pronta, definiamo le nostre colonne e quindi $id sarà uguale a new colonna, quindi qua ci andrà id e qua id pulsante, punto e virgola. Poi aggiungiamo una colonna per l'azione, una per il nome del pulsante,
una per la funzione, una per la tipologia del pulsante una per il percorso immagine e per finire il redirect. E qui ci andrà titolo. Perfetto, quindi definiamo table che sarà uguale a new tabella e aggiungiamo tutte le nostre colonne, quindi table aggiungi colonna $id azione nome funzione tipologia percorso img e redirect. Poi definiamo il titolo per la nostra tabella, quindi table set titolo e gli diciamo elenco pulsanti. Settiamo la nostra query, quindi table set query e gli passiamo la connessione virgola e la nostra query e poi definiamo la stampa, quindi stampa è uguale a new stampa e gli passiamo la tabella, punto e virgola. Salviamo in sessione ovviamente la stampa, quindi $_session stampa è uguale a $stampa e prima del salvataggio controlliamo sempre che non sia già settata, quindi if isset session stampa gli faccia un unset della sessione. Perfetto, salviamo, premiamo F5, perfetto, ci ha generato la nostra tabella. Quindi definiamo i nostri pulsanti con la pagina per la modifica, quindi definiamo prima la pagina, così li associamo direttamente anche il redirect. La pagina sarà modifica pulsante, identificativo modifica pulsante, descrizione pagina dedicata alla modifica del pulsante selezionato, nome file contenuto principale, quindi modifica pulsante.php, creiamo il file col form per l'inserimento dei dati, contenuto secondario non ne abbiamo bisogno e salviamo. Quindi ci spostiamo in amministrazioni e definiamo l'azione associata ai pulsanti, quindi elenco pulsanti, quindi pulsanti elenco pulsanti e definiamo i nostri pulsanti, quindi
modifica pulsante, descrizione permette di modificare il pulsante selezionato, azione di riferimento elenco pulsanti, funzione da richiamare seleziona pulsante, crea il file in automatico con la funzione per il redirect, tipologia pulsante con immagine, pagina per il redirect, modifica pulsante, percorso dell'immagine icone bedit.png e posizione 1. E poi, visto che ci siamo, definiamo anche il pulsante per la cancellazione, quindi cancella pulsante, quindi permette di cancellare il pulsante selezionato, azione di riferimento elenco pulsanti, funzione da richiamare, quindi cancella pulsante, crea il file con la funzione per inserimento modifica, tipologia pulsante con immagine, redirect sempre amministra pulsanti, percorso immagine icone bdrop.png, posizione 2 e messaggio conferma: sei sicuro di voler cancellare il pulsante selezionato, e salviamo. Perfetto, quindi ci spostiamo in elenco pulsanti, apriamo elenco azioni, così ci copiamo la colonna con le opzioni come le abbiamo definite in precedenza, quindi definiamo la colonna pulsanti, qua ci andrà id pulsante, pulsanti set opzioni e poi aggiungiamo la colonna. E per finire definiamo quindi l'azione table set azione e qua ci va elenco pulsanti. Salviamo, ci spostiamo in amministra pulsanti, backend, perfetto, ci ha inserito i pulsanti, non ci sta prendendo la tipologia del pulsante, quindi sicuramente abbiamo sbagliato il campo. E infatti è tipo pulsante, non tipologia. Salviamo, perfetto. Quindi abbiamo definito, dicevamo, i pulsanti per la modifica e la cancellazione. Ora dobbiamo modificare in seleziona pulsante il campo da inoltrare tramite l'URL e dal record selezionato lo modifichiamo in pulsante. Salviamo, clicchiamo su modifica form nuova azione e come vedete siamo in modifica pulsante e ci ha inserito anche pulsante uguale 1. Perfetto, quindi ora apriamo modifica pulsante, da nuovo pulsante ci copiamo il form per i dati, dovremo modificare quindi l'azione con form modifica pulsante, quindi poi definiremo anche questa azione. La sezione e la pagina ci servono, dobbiamo aggiungere l'id pulsante e quindi qua ci mettiamo id pulsante, cancelliamo la creazione del file e la tipologia del file perché non ci interessano. Nell'intestazione lo stesso cancelliamo la sezione di riferimento e aggiungiamo quindi il recupero dell'id pulsante che sarà uguale a $_get
pulsante, ci recuperiamo i dati dal salvataggio in sessione e altrimenti li recuperiamo dal database. Quindi if isetAlert, crea file tipo file non ci servono. Il controllo sulla selezione della tipologia del pulsante lo mettiamo fuori come controllo unico. Qua ci serve anche id sezione, quindi lo dovremo salvare anch'esso in sessione. Perfetto. Altrimenti quindi recuperiamo i dati dal nostro database, quindi cell pulsante è uguale a select p.stellina virgola e a.fk sezione from pulsanti as p inner join azioni as a, quindi on p.fk azione è uguale a da.id azione e gli diciamo where p.id pulsante è uguale a id pulsante. Perfetto, quindi eseguiamo la nostra query. Ci ricaviamo i dati. E quindi i nostri dati saranno presi dal database. Quindi di sezione row di pulsante al campo fk sezione, nome pulsante al campo nome, descrizione è giusto, azione è fk azione, nome funzione semplicemente funzione, tipo pulsante è giusto, pagina redirect è fk pagina redirect, percorso immagine giusto, posizione e messaggio conferma sono giusti. Perfetto. Quindi salviamo, premiamo F5, perfetto, ci sta recuperando tutti i dati, quindi ora definiamo l'azione e il pulsante per il salvataggio delle modifiche. Quindi ci spostiamo in amministrazioni, backend, nuova azione, form, modifica, pulsante, quindi form, modifica, pulsante selezionato e definiamo il pulsante per il salvataggio, quindi salva modifiche, pulsante salva modifiche apportate al pulsante selezionato. Azione di riferimento form modifica pulsante, funzione da richiamare salva modifiche pulsante, crea il file in automatico con la funzione per l'inserimento, tipologia pulsante con scritta, pagina per il redirect, una volta effettuata la modifica dei dati amministra pulsanti e il resto dei dati non ci servono. Perfetto, ora ci spostiamo in amministra pulsanti, backend,
modifica pulsante, è stato inserito il pulsante, perfetto, quindi ci apriamo il file salva modifiche e il file inserisci pulsante. Quindi recuperiamo i nostri dati, oltre a pagina return dobbiamo recuperare anche l'id del pulsante, che sarà uguale a post id pulsante. Effettuiamo i controlli, crea file e tipo file non ci servono, quindi effettuiamo i controlli, dicevamo, recuperiamo i dati, quindi crea file tipo file no, ci serve però la sezione, e quindi session sezione id sezione, e pagina return andrà completato con end pulsante uguale id pulsante. Perfetto, modifichiamo, visto che ci siamo, anche la nostra query, quindi update pulsanti set nome uguale a nome pulsante, descrizione fk azione $ azione, funzione andiamo a capo, tipo pulsante, percorso immagine, posizione pulsante uguale a posizione pulsante, e per finire messaggio conferma, quindi andiamo a capo, e quindi messaggio conferma uguale a $ messaggio conferma, e poi li aggiungiamo where id pulsante è uguale, e qua $id pulsante. Perfetto, quindi se la nostra modifica è andata a buon fine ci recuperiamo l'FK pagina redirect dal pulsante incluso, e quindi qua ci andrà $_post id pulsante incluso, e quindi row redirect come sempre al campo fk pagina redirect, e li aggiungiamo ovviamente end sezione è uguale a $id sezione.
Quindi salviamo, ci spostiamo in amministra pulsanti, modifichiamo form nuova azione, gli aggiungiamo un paio di A al nome, salviamo le modifiche, siamo tornati in amministra pulsanti e come vedete ha modificato il nome. Quindi ripristiniamo il nome originale e ci concentriamo invece sulla cancellazione. Quindi apriamo il nostro file cancella pulsante, modifichiamo come sempre la nostra query in delete from pulsanti e gli diciamo where id pulsante è uguale, e qua come sempre $_post id record selezionato, punto e virgola. Quindi recuperiamo il nostro redirect, modifichiamo l'header location, perfetto, e per la sezione invece prima della cancellazione quindi ci ricaviamo la sezione associata a questo pulsante. Quindi dovremo fare una cell sezione che sarà uguale a select a.fk sezione from pulsanti as p inner join azioni as a on p.fk azione è uguale ad a.id azione e dirgli where p.id pulsante è uguale ovviamente a post id record selezionato. Quindi eseguiamo la nostra query. E ci ricaviamo il risultato. E quindi il nostro header location and sezione, e qua ci andrà row sezione al campo fk sezione. Perfetto, quindi salviamo, ci spostiamo in amministra pulsanti, definiamo un nuovo pulsante che lo chiamiamo test, azione di riferimento lo mettiamo form nuova azione per esempio, funzione da richiamare test, tipologia pulsante, pulsante con scritta, e inseriamo il pulsante. Perfetto, ora ci spostiamo in amministra pulsanti e cancelliamo il pulsante appena creato. Quindi ci spostiamo nella seconda pagina, form nuova azione, test test. Sei sicuro di voler cancellare? Diamo conferma, siamo ritornati in amministra pulsanti e nella seconda pagina è sparito il pulsante che abbiamo appena creato. Bene ragazzi, anche per oggi è tutto. Se vi è piaciuto il mio video lasciate un mi piace, se non siete iscritti al canale iscrivetevi. Nella prossima videoguida vediamo di effettuare le ultime modifiche per quanto riguarda la sezione backend.